Quindi cominciamo dalle coppie più, 55 anni, Lusitani Italo e Cappelletti Cari. Ho sempre il 55esimo, Sperzani Romani e Marazzola Giuseppini. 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 Sempre il 50esimo, dallo spedale Lugo e Cavorali, Marazzola Giuseppini. Grazie. Grazie. Sembra cinquantesimo, Legroni Giovanni e Giorgi Bruna. Grazie. Sembra cinquantesimo, oggi Silvano e Giorgi Andra. Grazie. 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 Passiamo al 45esimo di Rossino D'Obilco e dalla Valle Rita Passiamo al 45esimo di Rossetti Gianni e Dani Alba Il 45esimo di Cabozzi Albino e Misetti Giovanni Passiamo al 40esimo di Michele Sperlundio e Segalini Fausta Applausi Al 40esimo di Inelio Daniele e Beroghese Pratt Applausi Al 40esimo di Cuffoli, Enrico e Pazzani Carrini Silvani Applausi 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 Al 40esimo di Cuffoli Giuseppe e Babutti Enzo Applausi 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 Al 35esimo di Bancapo Giorgio Gregori Mirelli Applausi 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 Al 35esimo di Berenardo e Dizzi Maria Cristina Applausi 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 Ora passiamo Ora passiamo al 3esimo di Bonifranco e Lucetani e Elisabetta Applausi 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 Al trentesimo, Tigrumi Maurizio e Bergamaschi Nicoletta. Passiamo al venticinquesimo, di Murzoni Alessandro Elandò Calvo. Sempre al venticinquesimo, di Casolini Luciano e Callea Maria Caterina. Al venticinquesimo, di Magarò Paolo e Parenti Vita. Al ventesimo, di Fuochi Claudio e Carina Francesca. Passiamo ora, invece, il balastraio di Fabio, il bambino di Cristina. Applausi Sempre al venticinquesimo, di Busanti Gianluca e Rossi Sara. Applausi Al venticinquesimo, di Carina Francesca. Applausi Sempre al venticinquesimo, di Fabanetto Michele e Rossi Rai. Applausi Al decimo, Berlio di Rito e Canoni di Legna. Applausi Passiamo ora alla città di Matrimonio, di Serena Mauro e Rossi Rai. Di Paolo Applausi Applausi Al vento, di Massani Michele e Panni Claudio. Applausi Al vento, di Massani Michele e Panni Claudio. Applausi Al quinto anniversario di Doni Marcello e Poccalli Francesca. Applausi Al vento, di Massani Michele e Poi Al vento, di Massani Michele e Poi Al vento, di Massani Michele e Poi di Marco E' un anno di d' δια. L'anno di un anniversario ma è anche un anno di matrimonio… E abbiamo insieme. Donadio Gianluca, Coradini, Samantha, Antelucci Dalio e Banezzi Valentina. Donadio Gianluca, Coradini, Antelucci Dalio e Banezzi Valentina.